Sei francese? Stai qua, ma stavi in Francia. Sì, fino all'anno scorso, ma poi mia madre ha deciso che era meglio tornare. Qua state meglio. Sì, lì fa sempre freddo e piove sempre. Qua a Roma fa caldissimo. Caldo. Finché non arriva l'inverno, allora lì fa freddo, molto freddo. Vabbè, comunque in media fa più caldo rispetto ad altri posti, tipo Lille. Sì, fa decisamente più caldo, poi Roma è immensa e c'è un sacco di gente diversa, l'isola è piccola, dopo un po' conosci tutti. Vabbè, è anche una cosa positiva conoscere tutti, no? Sì, all'inizio è più facile, poi diventa noioso. Sono tutti un po', come dire, provinciali. Vabbè, non è che Roma sia New York, però. No, no, infatti. Però sì, mi piace. Sempre non ho mai conosciuto nessuno con due padri. Ho sbirciato il tuo video oggi in classe. Il compito di fine anno. Sì. I tuoi sembrano simpatici. Sì, cioè, sono dei rompipalle come tutti i genitori, si sa. Hai conosciuto mia madre? Da quando quello stronzo di mio padre l'ha mollata è come se fosse sempre incazzata con me, con noi. Come Voi. Dario. Cioè, tu e Dario. Siamo gemelli? Sì, non ci somigliamo, siamo eterozigoti. Siamo diversi, dentro e fuori. Pensa che piange ancora quel buco grigio di Lille. Vabbè, vedo che sei integrato comunque, Con quindi. quegli idioti? No. No, lui si diverte a fare la parte del maschio alfa, ma non è così. Che vita si fa con due padri? Una vita, si passeggia, si va al cinema, si fanno escursioni, si guardano serie TV, si urla tantissimo. Ma è perché ci si vuole bene, credo, è così in tutte le case, no? Sì. Sembra meglio di tante altre. A me a Dario piace fare delle escursioni nella natura. Gli piace arrampicarsi, visto? È anche bravo. Lì c'era un parco, ma era piatto, per cui non è neanche. Senti, non so se hai mai visitato i dintorni di Roma. Ora con Paolo andiamo solo in salotti e bar. Invece Simone è un tipo da passeggiate, escursioni, e quindi abbiamo visitato posti che molte persone non conoscono. Quindi se ti va, un giorno potremmo Oddio, andare bella questa. Andiamo? a ballare? Sì. No, non so ballare, mi dispiace.